mare non fa sconti e quando ti trovi a navigare con 25-30 nodi di vento o più, mare mosso ed acqua che arriva dappertutto, la differenza fra la più bella giornata di vela della tua vita e uno shock termico la fa solo una cosa: la tua cerata. Ed oggi noi di The International Yachting Media siamo qui a Marina Porto Antico, dove c'è il nostro centro prove, perché vogliamo testare quello che riteniamo essere il miglior prodotto del mercato in questo momento. Lo fabbrica Henry Lloyd, si chiama Ocean Pro e se mi seguite andiamo a scoprirlo insieme. Ed ora, se tutto è andato come dovrebbe essere andato, noi potremmo aprire la nostra cerata che al suo interno dovrei essere asciutto. E come potete osservare non è entrata neanche una goccia, eppure come è noto la canna dell'acqua ha una pressione molto elevata, per cui l'acqua entra molto spesso anche nei gusci studiati per la nautica, ma non in questo caso. Il primo punto quindi va a favore di Ocean Pro di Henry Lloyd. Ed eccoci arrivati all'interno del Daydreamer, la nostra barca laboratorio, e ovviamente non c'è un posto migliore di questo per affrontare un argomento molto tecnico come quello che stiamo proprio per raccontarvi. La prima cosa che dobbiamo prendere in esame quando analizziamo un capo tecnico come questo è ovviamente il suo tessuto. Henry Lloyd con la linea Ocean Pro introduce un tessuto davvero d'avanguardia. Si chiama 4L Hybrid Stretch Dry Pro, è costituito da 4 strati e è veramente un tessuto che definire innovativo sarebbe un eufemismo. Questi 4 strati infatti non solo riescono a trattenere perfettamente l'ingresso dell'acqua, ovvero l'impermeabilità, ma consentono anche un'elevatissima traspirazione. Come abbiamo capito dal nome, inoltre per la prima volta sul mercato abbiamo un prodotto che è anche stretch, quindi è elastico. Questo ci consente di muoverci con grande libertà. Quindi sinteticamente, per usare dei termini più appropriati, il livello di impermeabilità di questo capo viene definito survival grade. Resiste a una colonna d'acqua di ben 35.000 mm, che è davvero un primato. E un altro primato è anche il livello di traspirabilità, perché di nuovo 14.000 mm di traspirazione dall'interno verso l'esterno. Ma andiamo ora a scoprire come sono fatti in dettaglio questo giubbotto cerata, è un dry top in realtà, e questo paio di pantaloni. Questo è il dry top che mi avete visto indossare durante l'introduzione. Ovviamente è superfluo, ma lo diciamo lo stesso, le cuciture sono termosaldate, questo ci assicura il massimo dell'impermeabilità, e partendo dall'interno possiamo vedere la presenza di moltissime tasche che ci servono ovviamente per riporre le cose che devono stare più al riparo dagli elementi. Il collo è un'altra innovazione di questo giubbotto, perché è un collo che in realtà è staccabile tramite una zip, e questo ci consente, visto che abbiamo a disposizione un colletto rivestito in neoprene che diventa stagno, quando noi lo chiudiamo possiamo serrarlo con questi pratici strap e diventa stagno, quindi rimuovendo il colletto esterno noi abbiamo effettivamente una cerata che ha un utilizzo doppio.
sia come cerata che come dry top tecnico per quando vogliamo, non lo so, andare in deriva oppure vogliamo essere ancora più liberi nei movimenti. Il cappuccio è di tipo oceanico con un sacco di regolazioni perché, come sappiamo, deve poterci riparare dalla pioggia ma allo stesso tempo non deve impedire la visibilità. Quindi qui troviamo le regolazioni per farlo arrivare nel posto corretto rispetto alla nostra fronte. Poi soprattutto c'è quest'altra innovazione, ovvero un bordo trasparente laterale che quando ci giriamo mentre facciamo le manovre non perdiamo visibilità. Sul lato posteriore, dietro la nuca, sulle braccia, un po' ovunque troviamo i vari catarinfrangenti di sicurezza, che sono quelli che quando veniamo illuminati sparano e ci fanno vedere anche da lontano. Sulla parte anteriore di questo giubbotto, che potete vedere si chiude con cerniere stagne, troviamo altre due pratiche tasche laterali, troviamo una tasca posta sul braccio sinistro, un'altra tasca interna vicino al collo e ultimo ma assolutamente non meno importante è la base del giubbotto, che è in neoprene, svolge un duplice effetto, ovviamente l'effetto stagno perché è anche serrabile ulteriormente tramite le sue strap, ma soprattutto essendo in neoprene non scivola sulla salopette e quindi ci consente di muoverci agevolmente senza che il capo vada in su o in giù. La salopette che completa la linea Ocean Pro è anch'essa un altro capolavoro. Qui, come vedete, le possibilità di regolazione perché possa garantire la vestibilità sono davvero molteplici. Qui possiamo regolare le bretelle, possiamo regolare anche lateralmente l'ampiezza del pantalone affinché ci aderisca perfettamente. Qui troviamo una doppia zip che ovviamente chiude da un lato ma ci consente anche dall'altra parte di poter andare a fare i nostri bisogni anche senza doverci togliere la salopette, e sapete quanto questo possa essere importante quando navighiamo con mare formato. E come se non bastasse, qui troviamo due tasche che sono molto comode quando usiamo la salopette senza la giacca, perché questa è protettiva, arriva fino in alto, e altre due tasche sulle cosce che ci permettono di riporre tutto quello che ci serve. Insomma, una giacca dry top e una salopette che promettono davvero di fare moltissimo. Ma sarà vero? Beh, noi di The International Yachting Media ci crediamo, ma vogliamo verificare. Per questo motivo abbiamo impresso il nostro logo su questi capi, li utilizzeremo nei prossimi 3 o 4 mesi durante tutte le nostre attività, e noi in mare ci andiamo davvero, dopodiché ci rivedremo per raccontarvi i risultati di questo test.